Buon pomeriggio, benvenuti a un altro appuntamento con Trieste in diretta. L'appuntamento del venerdì è quello che noi dedichiamo tout court alla cultura, anche perché nella seconda parte abbiamo l'appuntamento con Trieste d'Arte. Vi ricordo che la puntata di oggi di Trieste d'Arte ci porterà alle scuderie di Miramare per visitare la mostra Kronos, che è una mostra bellissima, allestita davvero con grande perizia, eccetera, e ripercorre il viaggio, l'esplorazione scientifica della fregata Novara, voluta da Massimiliano d'Asburgo. È una mostra che vale veramente la pena di andare a vedere. Nella prima parte siamo in compagnia, a questo punto si potrebbe dire veramente dei vertici, noi è una frase che noi usiamo così, dei vertici del Conservatorio Tartini, nella persona della Presidente Daniela Dado, che ringrazio per essere venuta a trovarci. È la prima volta, se non mi sbaglio, che viene a Trieste. Ah, allora non c'ero io. Allora dovevo informarmi su chi c'era. E poi il professor Sandro Torlontano, che è il direttore del Conservatorio Tartini. Grazie ad entrambi. Grazie a voi. Partiamo subito da un appuntamento che, se non mi sbaglio, si rinnova, perché il Conservatorio sarà ancora al Quirinale in occasione del Giorno del Ricordo. Partiamo dalla Presidente. Allora, per noi è un grandissimo onore e un grandissimo riconoscimento per il Conservatorio. Ricordo che il Conservatorio Tartini è uno dei 13 conservatori storici d'Italia, per cui diciamo che al Quirinale potevano essere chiamati a suonare in questo giorno anche altre realtà musicali. L'altro anno ci hanno scelto anche grazie al presidente Codarin che rappresenta gli esuli, esatto, istriani e dalmati, e a Giuseppe De Vergottini dell'Associazione Nazionale Venezia Giulia e Dalmazia, ci hanno scelto per suonare in questo giorno. Probabilmente la scelta è caduta, oltre che per la capacità musicale dei musicisti del Conservatorio, anche perché storicamente Trieste rappresenta in questa realtà di ricordo una situazione storica molto particolare, certamente. Devo dire che non era scontato però per noi questa nuova partecipazione quest'anno, rinnovo della partecipazione, e ci ha fatto particolarmente piacere. Oltre chiaramente a ringraziare De Vergottini e Codarin, che sono stati, diciamo, il tramite, noi dobbiamo ringraziare la Presidenza della Repubblica. Per noi è una grandissima opportunità di visibilità. Tant'è vero che l'altro anno poi il Conservatorio ha suonato al Senato, ci ha chiamato la Russa nel giorno della festa della donna. Delle musiciste hanno suonato, evidentemente la partecipazione, il concerto della Presidenza della Repubblica ha fatto breccia, e per noi questo è assolutamente fondamentale. Io sono fissato con i repertori, no? Con la preparazione dei repertori, eccetera. Allora, posto che ogni esibizione deve essere curata con attenzione, eccetera. Però insomma, quando, come diceva Mel Brooks, quando ti esibisci at the Palace, ti esibisci at the Palace, quindi insomma devi andare con una... Ecco, che tipo di... come viene preparato il repertorio, cioè il repertorio, insomma, il programma per quell'evento? Allora sì, per questo evento ovviamente si è pensato a un repertorio di una certa suggestione e anche un certo pathos, e quindi nell'occasione dell'anno scorso si è presentato del grande Puccini Crisantemi, e poi era stato presentato Tartini, che era il nostro biglietto da visita, e sono stati due brani particolarmente apprezzati, soprattutto ecco, Puccini Crisantemi è un brano che tocca veramente il cuore di tutti, e in questa manifestazione era
particolarmente indicato. Quest'anno porteremo un adagio di un quartetto di Boccherini, rivisto per orchestra d'archi, e poi presenteremo 2 arie di Respighi, quindi 2 autori italiani, 2 autori particolari, anch'essi molto toccanti, molto partecipativi. Sarà, speriamo, insomma, una bella presentazione anche quest'anno. Andiamo con 16 studenti, 11 ragazzi e ragazze e 5 ragazzi. L'anno scorso era stato un caso che fossero tutte studentesse, l'anno scorso erano 12 studentesse, quest'anno sono 16, 11 appunto studentesse e 5 studenti. Immagino poi che anche per gli studenti sia un'assunzione di responsabilità, ripeto, posto che in qualunque luogo dove si suoni, in qualunque luogo dove ci si esibisca, si deve comunque dare il massimo, però insomma credo che lì c'è una... Ma vede, questo è un po' il modus operandi del conservatorio. La possibilità per noi che i nostri studenti si mettano alla prova. Allora, chiaramente una cosa è suonare al Quirinale al Senato, altra cosa è suonare in altre situazioni. Però è un modo di mettersi alla prova, un contatto col pubblico, un sapersi dominare dal punto di vista emotivo, oltre che dal punto di vista delle proprie capacità nel suonare. Questa, secondo me, è una grandissima caratteristica di questo tipo di istituzione. Cioè, prima di tutto il conservatorio cura l'aspetto umano degli studenti che lo frequentano. Questo fa sì che questi studenti abbiano un'assoluta coesione tra di loro, e il fatto di mettersi alla prova così pubblicamente, suonando, per loro è una dimostrazione non solo di una capacità che hanno intrinseca, ma proprio di un modo di vivere. Sì. E per noi questo è assolutamente essenziale. Per cui sono ragazzi molto maturi che riescono a dominarsi dal punto di vista emotivo. Sì. E questo è fondamentale se pensa anche oggi alla gioventù, no? Con tutto quel... Sì. E come li avete scelti? Allora, gli studenti sono tutti iscritti al corso di orchestra d'archi che è all'interno del conservatorio, quindi anzi ringrazio il professor Alberto Franchin, che è il titolare di musica d'insieme per archi, e quindi sono tutti ragazzi iscritti al corso di musica d'insieme per archi, quindi che formano l'orchestra d'archi. Ho capito. Allora, c'è un dato che mi piace sottolineare ogni volta che ho modo di parlare del conservatorio, ed è, non a caso, per certi aspetti vi accomuna un pochettino all'università, no? Cioè il fatto che con sempre maggiore frequenza l'università scende da sopra e la si trova in città quando si parla di manifestazioni particolari, eccetera. Però è anche vero che sempre più spesso il Tartini è presente nei momenti particolari della città, no? Adesso, noi abbiamo anche trasmesso il concerto di Natale dal, sì, consiglio comunale, però insomma sempre più, poi specialmente noi che, come posso dire, viviamo fra le brochure per certi aspetti, specialmente io, di concerti, appuntamenti, eccetera, il Tartini c'è quasi sempre. Ora, potrebbe anche darsi che io mi sia accorto di questa cosa di recente, però credo che in realtà non è sempre stato così, no? Cioè questa apertura verso la città data da poco. Allora, il Tartini non siamo noi, cioè il Tartini nasce e cresce nel corso degli anni, anche senz'altro per i predecessori che per lunghi anni lo hanno condotto, e di questo noi lo ringraziamo. Sicuramente
e me lo lasci dire, io è un anno che sono presidente, per cui devo dire la verità, era una realtà che io conoscevo poco e nella quale però mi sono calata all'inizio con un po' di titubanza, se devo essere sincera, come tutte le cose che non si conoscono, no? E adesso con un enorme coinvolgimento, un enorme piacere. Perché? Perché questo coinvolgimento in realtà è un coinvolgimento di tutta la struttura, dei docenti, degli insegnanti, del direttore in primis, del personale amministrativo. Questo fa sì che questa realtà si sia fatta sempre più conoscere per la forza. E devo dire, mi si consenta, ma questo è un aspetto mio personale, si sia fatta sempre più amare e condividere. Io non posso dimenticare il concerto in prefettura a Natale, non posso dimenticare appunto il concerto in comune, non posso dimenticare che quasi tutte le istituzioni, adesso faccio un esempio, Capitaneria di Porto per il centenario, adesso l'Ordine degli Architetti farà un bellissimo convegno per quanto concerne il recupero a Trieste. Mi pare che ho sentito. Un convegno molto, molto importante. Il 2 febbraio. Il 2 febbraio, esatto. E ci hanno invitato a suonare. Adesso verrà fatta una conferenza di tipo medico ad altissimo livello e anche lì ci hanno chiesto di essere presenti. Allora, per noi questo è importantissimo perché non tanto per noi, certo noi siamo il conservatorio, ci fa piacere, ma per le opportunità che hanno i nostri ragazzi. E poi anche per la città quando, assolutamente. Quando si va fuori, insomma, assolutamente. Come in questo. È un obiettivo del conservatorio, ecco, essere sul territorio, fare rete con tutte le istituzioni e le associazioni del territorio. Noi siamo grati anche alla Società dei Concerti che ha introdotto nel loro cartellone, in cartelloni di grandissimo prestigio, nostri studenti e queste reti per noi sono, come diceva giustamente la Presidente, sono fondamentali, non tanto per noi ma perché è un'opportunità di visibilità dei nostri studenti. La produzione artistica è stata suddivisa in due settori, produzione artistica del territorio e produzione artistica internazionale, quindi c'è stata questa volontà di immettersi, no? sul campo proprio per creare il numero più alto di possibilità per i nostri studenti, che poi stare sul palcoscenico è una parte fondamentale allora, le faccio subito della formazione. Faccio subito questa domanda che avrei fatto magari più avanti, perché anche questo è qualcosa che mi incuriosisce molto. Si insegna a stare sul palcoscenico perché allora, è un discorso che poi immagino vari da media a media, come si dice, nel senso che un attore, come dire, dovrebbe, perché poi insomma si danno anche dei casi di attori di una timidezza notevole, che poi magari insomma, quando vanno sul palcoscenico sembra che spacchino mari e monti, poi dopo te li ritrovi molto... Però insomma, l'attore mettiamola così, ha un approccio con l'esibirsi in pubblico, con lo stare. Il musicista credo che abbia un approccio completamente diverso, anche perché c'è la variabile, mettiamola così, dello strumento. Allora, stare sul palcoscenico è una prova che con gli anni si impara e con la quale si acquista una certa confidenza. Sì. Certo, la confidenza totale non c'è mai, non c'è mai, però la grande preparazione dà poi la solidità di stare sul palcoscenico. Però queste opportunità che noi cerchiamo di creare servono proprio a questo, perché il conservatorio, ricordiamoci, è un istituto di formazione, quindi noi il primo obiettivo è la formazione, ma la formazione all'interno della formazione di un musicista va assolutamente vista e approfondita questa parte di stare sul palcoscenico. Quindi queste opportunità che si creano sono
un'aggiunta e un corollario di tutta la formazione del musicista. E lo strumento che ruolo gioca in tutto ciò? Ma, è un prolungamento della persona, diventa un prolungamento della persona. Con lo strumento quasi ci si dorme insieme, poi a un certo punto. Eh sì, quasi, quando si studiano tante ore al giorno diventa una parte propria, no? Ecco, un prolungamento, come ha detto lei giustamente. Sì. Allora, tra le varie iniziative intanto parliamo di questo, avete posizionato anche una pietra d'inciampo la scorsa settimana. Martedì, se non erro. Questa sì, è vero. Tanto è vero, lo racconto perché io sono passato davanti al Tartini, non so dove andavo, e ho visto la polizia locale, la polizia, insomma. Ho detto, oddio, è successo qualcosa. Si è subito preoccupato per la sua intervista di oggi, perché se ci arrestavano. No, io molto egoisticamente ho chiamato subito la redazione, ho detto, guardate cosa sta succedendo, deve essere successo qualcosa al Tartini. Poi sono passato davanti, ho visto che l'atmosfera era, come dire, seria, perché comunque, però tranquilla e distesa, e poi ho detto no, deve essere una pietra d'inciampo. È importante anche per quello. noi è stato importantissimo, perché un'altra caratteristica dei Tartini è quella di abbracciare coralmente tutti quanti. Adesso le parlerò della pietra d'inciampo, ma prima voglio dire un'altra cosa. Ci sono molti studenti Erasmus, molti studenti stranieri. Non c'è mai passato nemmeno per l'anticamera del cervello di discriminare qualcuno, siano russi, ucraini, iraniani, bielorussi. Noi non solo accogliamo tutti, ma li facciamo sentire a casa. Sì. E questo è importantissimo. È importantissimo anche collegandosi alla domanda che lei ha fatto prima, quando ha detto come stanno questi, qual è la loro presenza scenica. Se lei pensa, quando questi suonano non da solisti, ma in orchestra, con un'orchestra, il fatto di avere dei rapporti umani tra di loro forti fa sì che siano molto coesi e sulla stessa lunghezza d'onda anche quando suonano con l'orchestra. Detto questo, la pietra d'inciampo che ricorda Vittorio Menassè, un pianista che ha insegnato al conservatorio e che poi è stato deportato ad Auschwitz e dove è deceduto, insegnava pianoforte, è uno degli ebrei che sono passati o come studenti o come docenti per il Conservatorio di Trieste, per il Tartini, e poi sono spariti in seguito alle persecuzioni. Ora, ricordare con questa pietra d'inciampo questo pianista vuol dire ricordare tutti coloro che per la loro religione a un certo punto non hanno più frequentato il conservatorio. Ma non solo. La pietra d'inciampo è un qualcosa che non viene posto e basta, è un qualcosa che viene custodito e i nostri studenti se ne occuperanno, la puliranno. E io stessa l'hanno posta la mattina, la sera c'era un concerto al conservatorio, quando sono uscita e ho abbassato gli occhi e l'ho vista, ho pensato a quello che in realtà è stata una persecuzione razziale, cioè la pietra d'inciampo è un risvegliare la memoria in senso positivo. Dove è fuori sul marciapiede? Davanti all'ingresso. C'è anche un'altra cosa, io la sottolineo ogni volta perché credo sia che si faccia così, si debba fare così per certe cose. Anche quest'anno quest'anno in maniera poi ancora più sentita perché si tratta di un anniversario tondo, il 23 aprile il Tartini ricorderà, mi pare fossero più di 50 se non mi sbaglio. 51. I 51 martiri uccisi dai tedeschi e poi non solo uccisi ma esposti
lungo la tromba delle scale, alle finestre, eccetera. Io ancora, insomma, mia mamma e mia zia mi raccontano di che cosa significava passare davanti Il tram rallentava, mi ha detto mia madre. Sì, sì. Doveva rallentare perché tutti dovevano vedere quello che insomma, lo scempio. Lo scempio. E poi dopo, in realtà, come spesso succede in questi casi, quelli che hanno visto hanno potuto anche riflettere, insomma, e forse formarsi anche una coscienza. Però ecco, l'idea che giustamente quelle persone siano ricordate nel luogo del loro martirio o comunque nel luogo della loro esposizione con la musica, cioè con la cultura e diciamo anche adesso senza essere retorici, ma anche con la vita, credo sia una delle cose più belle, più toccanti che mi sia mai capitato di vedere. Io sono un po' passo per essere cinico, queste cose qua, un po' è anche vero, per dire la verità, però ci sono delle cose che insomma, che fanno pensare, e quella è una cosa, e ripeto, quest'anno desumo in maniera ancora più importante, stante l'anniversario tondo. Allora, questa era una ricorrenza che era un po' scivolata. Allora io sì, c'era solo... sì. Era un po' scivolata. 2 anni fa, quando sono stato eletto, io ho voluto riprendere questa commemorazione e riportare la musica nel momento della commemorazione. E quindi 2 anni fa c'è stata la prima volta, la ripresa con un quartetto che ha suonato lungo la scalinata, poi c'è stata questa dell'anno scorso e quest'anno sarà l'80°, quindi prevediamo, oltre la manifestazione mattutina con il sindaco, il posizionamento delle varie corone, prevediamo anche un evento pomeridiano, un concerto dedicato all'80°. Questa è una cosa veramente nella sua drammaticità, perché ricordiamoci, insomma, pensate il fatto che ci sono ancora delle persone che ricordano appunto o per esserci anche state, eccetera, ma noi abbiamo, adesso detta così può sembrare anche un po' banale, ma noi abbiamo, cioè sono le nostre forze ardeatine adesso. Poi dopo che la città ha questo atteggiamento di non far vedere nemmeno le proprie emozioni, questo è un altro discorso, però giova appunto ricordare la brutalità di quello che è successo e, ripeto, farlo facendo trionfare la musica è la soluzione migliore che si potesse. Quando c'è stata la pietra d'inciampo noi abbiamo fatto suonare un quintetto di ottoni, anche per ricordare che era un musicista, Vittorio Menassè. Voleva dire qualcosa? No, sì, no. Ascoltavo quello che diceva lei e ritengo che il fatto ma non per retorica, ma il fatto di ricordare, ma ricordare senza odio, cercando ha capito, di metabolizzare, di pensare a quello che è successo, è estremamente importante, ma è estremamente importante anche per i ragazzi che hanno suonato, perché poi ne abbiamo parlato, no? Sì, questo penso sia fondamentale. Ha capito? Sono tutti giovani e in realtà non hanno vissuto quel periodo storico, neanch'io l'ho vissuto, ma sono molto più vicina in realtà, no? E devo dire che il fatto di pensare, di ricordare, di informarsi, di leggere cos'è successo, cioè non è poca cosa, anche alla luce di quello che sta succedendo in giro, no? C'è un altro argomento che, questo, diciamo la verità, un po' negli ultimi anni, almeno per quanto mi riguarda, l'ho un po' accantonato, sì, ma invece è giusto parlarne. Io mi ricordo che una ventina, forse anche più anni fa, per dire la verità, i manifesti che allora pubblicizzavano il Tartini, per la prima volta accanto alle effigie di, non so, poteva essere
Beethoven piuttosto che Mozart o Verdi o altri, mettevano l'immagine di Ennio Morricone, e io dissi tra me, beh, insomma, qua c'è un passo avanti notevole. Io che insomma, musica da film è uno dei miei must, quindi, ed era secondo me già quella volta un passo avanti notevole. Usiamo un termine che viene utilizzato peraltro, di inclusione, no? Nel senso, non ci sono più le barriere. Morricone ha la stessa dignità di essere studiato di altri compositori, eccetera. Il passo successivo che il Tartini ha fatto e che continua a fare è, come dire, verso non un altro tipo di musica, ma verso una concezione anche nuova della musica, cioè una musica che si fa anche attraverso la rete, cioè che non finisce nelle sale del Tartini, ma che appunto, grazie a tutta una serie di diavolerie che io non conosco, ma che consente i concerti a distanza, che consente tutto questo tipo di cose, che magari è un po', magari no, diciamo, potrebbe sembrare ostico per chi magari non ci ha a che fare, ma che posso supporre che in realtà poi alla fine è una cosa relativamente semplice. Adesso il nostro direttore ci parlerà di una cosa. Ecco, adesso lo interroghiamo. Allora, intanto una battuta. Potevamo invitarla l'altra sera al concerto della Consulta, dove questi ragazzi sono stati bravissimi, con strumenti multimediali, musica moderna, hanno veramente fatto uno spettacolo eccezionale, molto difficile, se devo essere sincera. Ma il nostro direttore ci parlerà dell'Ola, che è una cosa fondamentale. Che ho sentito. Prego. Beh, il Lola oramai è una cosa consolidata nel conservatorio. Noi abbiamo un settore di musica e nuove tecnologie assolutamente all'avanguardia all'interno del conservatorio. Diciamolo in parole semplici, perché sennò diventa una cosa complicata per gli ascoltatori. Il Lola è un software di proprietà del Conservatorio Tartini che permette di trasmettere in tempo reale e di suonare contemporaneamente con due interpreti posti in posizioni geografiche a distanze chilometriche, cose che non è possibile con nessuna altra apparecchiatura, e questa è una possibilità grandiosa, perché un quartetto può provare stando a distanze, sì, quindi 4 punti del pianeta, ma senza si dice latenza, no? Non c'è questo ritardo, Ce lo prestate per le telefonate? Ma infatti, quando io sono andata e abbiamo parlato di questo, allora dico, ma scusate, ma spiegatemi, no? Allora mi hanno detto, ma lei ha presente la televisione quando fanno la domanda, passa il secondo che è un tempo e l'altro risponde che è un tempo infinito. Ecco, con Lola questo non è. Allora, Lola, ho capito anch'io. Infatti Lola è low latency, che vuol dire bassa esatto, latenza, bassa latenza. Sì. Bassa latenza. Comunque, e poi anche, c'è da dire anche questo, non è una roba fine a se stessa. Cioè non è una roba, adesso la banalizzo, non è tipo il circo, no? Dove fai vedere queste cose come se fosse l'ultima meraviglia, sì, eccetera. È una roba scientifica, ecco, insomma, non è l'ultimo ritrovato. Sì, oltre alle nuove tecnologie abbiamo tutto il dipartimento di jazz. L'altra sera abbiamo assistito a un altro concerto che ha aperto la stagione dei concerti del trimestre gennaio-marzo, quindi insomma il conservatorio... Tutti gratuiti e sala sempre piena, 120 posti. Musica da film anche, no? Sì, anche musica da film. Questo è territorio mio. È una vecchia. Tra l'altro, io ho sentito una volta un'intervista ad un compositore di colonne sonore, gli viene chiesto, ma lei ma recente come intervista, ma lei si occuperà anche di musica seria o continuerà a fare musica da film? Vabbè, insomma, c'è da inorridire, perché insomma è così. Qual è allora, diciamo, il futuro cioè, mettiamola così, se doveste immaginare il Tartini fra neanche un tempo troppo lungo, 5-10 anni, cosa
come lo vedreste? Questa è una bella domanda. Allora, io mi auguro di poter continuare a lavorare molto sull'internazionalizzazione, sui progetti di ampio respiro, di progetti interdipartimentali, cioè che coinvolgano più dipartimenti fra loro, e quindi scambi con università, con accademie estere sempre più frequenti, perché comunque noi nel corso degli anni stiamo vedendo che la mobilità è diventata sempre più semplice, tra virgolette, per gli studenti, c'è un grandissimo scambio, non c'è più una barriera sulle lingue, perché oramai nel nostro conservatorio, nei corridoi si parla inglese, quindi lo viviamo di prima mano, lo viviamo sulla nostra pelle. Insomma, in conservatorio oramai noi abbiamo studenti che provengono da 33 nazioni differenti, che sono tantissime, quindi questi scambi che secondo me 15-20 anni fa c'erano, ma erano molto meno, adesso è la normalità. Quindi questo è un arricchimento per tutti, è un valore aggiunto per tutti, per i nostri e per chi viene da fuori. Avere queste possibilità di incontro, di capire come si studia la musica in un altro paese, quindi diventa come stare a casa a Trieste, o stare a Berlino, o stare a Parigi, o stare a Vienna. Io lo vedo come un'opportunità di crescita, non solo per il conservatorio, ma per la città. Cioè, il conservatorio inglobato nel tessuto e nella realtà cittadina. E penso che crescendo, in realtà, anche dal punto di vista culturale, dal punto di vista turistico, cioè Trieste è una città in evoluzione. Sì. E questa evoluzione probabilmente il conservatorio spero che riesca a seguire a questa evoluzione. Anche modernizzando, anche facendo sì che nella realtà teatrale entrino studenti nuovi, entrino nuove forze, dei giovani preparati non solo musicalmente e culturalmente, ma proprio con una diversa mentalità. E questo è quello che in realtà il conservatorio cerca di fare quotidianamente. Scusi, aggiungo un altro obiettivo grandissimo, che sarà quello di fra 5 anni, che tutte le istituzioni siano come se fosse una istituzione, cioè un grande apparato musicale come il teatro, la società dei concerti, le società delle pian piano, e io vedo che già noi ci stiamo lavorando, in tal senso. Noi ci stiamo lavorando anche con il teatro. Oggi ci sarà un nostro studente alla prima della Anna Bolena che ha una bella parte, l'ho chiamato stamattina per fargli in bocca al lupo e tutti i vari scongiuri. Certo, perché della prima. Delle volte magari queste qualcuno... collaborazioni, questo è quello che secondo me è il futuro, cioè essere sempre più in rete, cioè una città, seppur non grandissima come Trieste, che ha tante associazioni, tante possibilità, che sia sempre più unita per fare musica, per fare cultura insieme. Ripeto, mi sto rendendo conto che ci lavoriamo giornalmente. Adesso bisogna appunto che queste cose vadano avanti, eccetera. Abbiamo ancora qualche minuto, magari, non so se... Prego, voleva dire qualcosa? No, devo dire che però, l'ho già detto prima, ma voglio sottolinearlo, che la realtà cittadina a tutti i livelli ci accoglie molto, ha molto rispetto non per noi tutti come conservatorio, ma soprattutto ha capito quanto importante sia per i nostri giovani potersi mettere alla prova. Sì. E questo non è scontato, perché in realtà entrare nelle istituzioni non è poi così facile, anche perché noi stiamo al nostro posto, cioè non chiediamo nulla. Sì. E questo che mi ha colpito sono gli altri che vengono a chiedere, che ci hanno cercato, e per noi questa è una grandissima, non solo è un grandissimo orgoglio per i ragazzi, perché evidentemente le istituzioni credono in noi, capiscono che
siamo delle persone che vivono con passione la loro realtà, no? E questo non è poca cosa, assolutamente. No, assolutamente. Tra l'altro io l'ho intervistata, credo fosse vostra, insomma, ma comunque io credo l'ho intervistata un paio di volte, la Susowski. Come no? Sì. E devo dire la verità, ho sempre trovato una persona di un'intelligenza, di una vivacità. L'ho incontrata ieri in conservatorio, ci siamo incontrati per un progetto che faremo a novembre dell'anno prossimo. Quindi allora sì. casomai poi Come no? ne parliamo, perché sono pieni, Susowski. cioè questi veramente, adesso detta così, uno ne fanno, 100 ne pensano, per cui uno ne fa, sì, è corretto. È la passione. Bisogna, perché guai se no. Allora, siamo veramente adesso sì, in chiusura, ricordiamo comunque al Quirinale siete proprio Anzi, il mi 10. permetta di ricordare la sorella della professoressa Rita Susowski, che è mancata un mese fa, che è stata una Ti ho grandissima fatto una gaffa, io musicista. intendevo la persona che è mancata, ma non so se era vostra No, o ma meno. la professoressa Rita Susowski è stata una nostra docente da pochi anni in pensione, Ho capito, ecco. ma anche la professoressa Maria Susowski è stata una nostra docente molti anni fa, è stata anche vice direttrice, una grandissima musicista che è mancata un mese fa e che io ci tengo a ricordare. E ricordiamo soltanto ancora un passaggio: siete al Quirinale proprio il giorno 10 o Il 9, il perché 9, il 10 perché è sabato e quindi l'evento è stato anticipato al 9. Sì. E laddove invece a Trieste la cerimonia, abbiamo parlato pochi giorni fa, è comunque sabato 10 di febbraio su alla Foiba. Grazie allora al Presidente del Conservatorio Tartini, la dottoressa Daniela Dado, e al Professor Sandro Torlontano, che del Conservatorio Tartini è il direttore. Grazie a voi. Buon lavoro ad Grazie, entrambi. grazie. Adesso, dopo la pubblicità, rimanete con noi perché c'è Trieste d'Arte e visiteremo la mostra Cosmos.